Non faccio nomi e cognomi, ma buondio Silvio Berlusconi, egli voto un pezzo di legge elettorale, egli voto un pezzo di riforma del Senato, poi vai a leggere cosa c'è scritto nella riforma del titolo quinto? Che tutte le scelte economiche, tutte, quelle di Albino, quelle di Almenno, quelle di Milano, di Torino, di Genova, di Brescia e di Bologna, tutto torna nelle mani dello Stato, tutto deve ripassare da Roma. E allora non puoi dirmi Silvio Berlusconi facciamo delle battaglie insieme e poi votare delle porcherie del genere, quindi o ti chiarisci le idee oppure noi andiamo avanti tranquillamente da soli per la nostra strada, non abbiamo paura di niente e di nessuno.